5, 4, 3, 2, 1, vai, ok, destra 2 e poi 200, sinistra 4 chiude 3, 4 chiude 3, 50 sinistri e al rail e una destra 2 sul puntino sale, 2 sul puntino sale, 50, ritardo alla sinistra 2, 30 e poi al dosso tieni giù, vai 300, vai 300, attenzione alla destra 2 taglia, destra 2 taglia, 30 e poi destra 2, destra 2 subito dopo il dosso, ritardo alla sinistra 2 secca, ritardo alla sinistra 2 secca, 150 a sinistri, dosso, destra, sinistra 2, 50, al primo dosso e poi vai 100, al primo dosso è 100, al secondo dosso attenzione stacca, destra, sinistra 1 sul bivio, non tagliare, no questa è la taglia, vai 50, destra 4, in sinistra 4 chiude, 30, al dosso tieni giù, ancora 50 e poi in posto alla destra 3, destra 3 per, occhio, sinistra 4, in destra 6 vai 100, sinistra 4 in destra 6 vai 100, ritardo alla sinistra 2, molta attenzione, ritardo alla sinistra 2, in destra 4, in destra 4, per, al dosso una sinistra, destra 3 lunga, e subito sinistra 3, e subito sinistra 3, per, al palo una destra 3, per, ritardo alla sinistra 4, ritardo alla sinistra 4, 30, potenzione alla cancello, destra, sinistra 2, non tagliare, questo è non tagliare, vai 300, bene, al dosso, e la destra 4, destra 4, per, destra 3 sale, in ritardo alla sinistra 2, 3 sale, in ritardo alla sinistra 2, 2 per, destra 4 chiude 2 alla fine, 4 chiude 2 alla fine, in, in sinistra 4 chiude 3, sinistra 4 chiude 3, 30, vai, al dosso, ritardo alla destra 2, destra 2, per, sinistra destra 3, sinistra destra 3, in ritardo alla sinistra 2, apre 3, in destra 4, in destra 4, in sinistra 3, in sinistra 4, in sinistra 3, apre 5, 50, al dosso, tieni giù, e poi a destra 6, vai, 100, destra 6, vai, 100, poi in sinistra 5, subito sinistra 4, e al dosso, 4, al dosso la destra 3, 3, per, al muro, aggancia la destra 3, meno, destra 3, meno, 50, sinistra 5, sale, sinistra 5, sale, al dosso, tieni, 30 dopo il dosso, e poi sinistra 4, scende, sinistra 4, scende, per, destra 4, per, destra 4, subito la attenzione, destra 3, meno, aggancia, destra 3, meno, aggancia, vai, 100, destra, sinistra 4, attenzione che è sporca, destra sinistra 4, attenzione che è sporca, per, destra 3, 50, vai, sul cemento, e in posto la destra 3, taglia, destra 3, taglia, per, taglia molto la sinistra 3, vai, 300, destri, taglia molto la sinistra 3, vai, 300, destri, vai, sinistra 5, lunga, attenzione che scompone, in molta attenzione, destra 3, sporca, in, tre sporca, in sinistra 3, in destra 5, in destra 5, per, destra, sinistra 5, in due tempi, destra, sinistra 5, in due tempi, in attenzione, destra 4, subito, sinistra 4, destra 4, subito, sinistra 4, in, al dosso, al dosso, no, destra 4, in sinistra 3, destra 4, in sinistra 3, per, destra 5, per, sinistra 3 che chiude, e subito a destra 2, 3 che chiude, e subito a destra 2, 2, vai, 100 sinistri, destra, sinistra 5 che chiude, destra, sinistra 5 che chiude, per, destra 5, subito a sinistra 4, e subito, attenzione, sinistra 4, attenzione, stacca il pontino in destra 1, destra 1, per, sinistra 2, attenzione che è sporchissima, sporchissima, in, sinistra 5, sinistra 5, poi 30, e poi imposta, ritardo alla destra 3, meno, destra 3, meno, per, per, sinistra 5, al re, in molta attenzione, destra 2 sul pontino, 2 sul pontino, in sinistra, sinistra, destra 3, per, destra 3, gira, sale, destra 3, gira, sale, in, sinistra 3 che chiude, apre, vai, 100 misti, e poi ritardo alla sinistra 3, in destra, e subito a destra 1, gira, subito a destra 1, gira, per, per, destra 5, vai, 100 misti, ritardo a moto, la sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, per, destra 4, attenzione che chiude 2, destra 4, chiude 2, 30 destri, attenzione, 30 destri, sinistra 1, gira, sinistra 1, gira, e poi 50, destra 3 secca, attenzione che diventa 2, in, destra 3, lunga, apre, 30, ritardo a moto, con destra 2, apre 3, ritardo a moto, con destra 2, apre 3, 30 sinistri, e poi al bivio, sinistra 1, e subito a destra 2, sinistra 1, subito a destra 2, in, ritardo alla sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, per, al dosso, ritardo alla destra 2, ritardo alla destra 2, 50, al dosso, tieni giù, e poi sinistra 6, che chiude alla fine 5, chiude alla fine 5, poi, e poi c'è il dosso, credici, si, destra 6, vai 100, destra 6, vai 100, e poi destra 4 secca, vai 100, 4 secca, vai 100, ai bivio, 4 si, vai 100, ai bivio, attenzione, ritardo alla sinistra 3, e subito a destra 4, che chiude 3, 4, più del 3, e poi apre 4, più del 3, poi apre 4, per, per sinistra 3, per, sinistra 3, per, sinistra 4, sinistra 4, 50, e poi il dosso, vai 150, dopo il dosso, poi, e poi ritardo alla destra 2, ritardo alla destra 2, 50, e poi molta attenzione, se la sinistra c'è l'inversione a destra, attenzione, molta sinistra, vai, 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 subito, subito, avevo tolta questa cosa, poi vai 100, attenzione all'inversione a sinistra, inversione a sinistra, ok, e subito a destra 5, occhio, subito a destra 5, vai 50, attenzione, imposta alla destra 4, inattenzione, alla chicano con l'ingresso a destra, ok, destra 6, poi 50, attenzione a destra-sinistra 1, 1, destra-sinistra 1, 30, e poi attenzione all'inversione a sinistra molto stretta, l'inversione a sinistra molto stretta, 30 destri, destra 2, e subito a destra 1, destra 2, subito a destra 1, 50, finisce la speciale, vai, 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 ancora, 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 bene, ok, fatta, allora,